Oh, ti prendo, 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 ti ho preso! Oh merda! Wow, fico! Oh, che fico! E l'ho preso! E l'ho gettato via così! Patente e libretto, per favore! Ah, dovevi darmi il primo a patente e libretto, vedi? Resistenza pubblica ufficiale, a Spider Cop! Eh, vedi cosa succede a fidarsi di quei coglioni della Sable? E sono in 800 loro, io sono una persona sola! Oh! Ehi là! Guata! Guata, vieni! Vieni, sei il mio amore! Oh mio Dio, oh mio Dio, che cazzo stai facendo, Spidey? Sai pilotare gli elicotteri? Ok, no! Questo risponde alla mia domanda! Oh, fuck! Benvenuti alla festa! Giusto in tempo per qualche fuoco d'artificio! Oh, fuck! Libera uscita per tutti, gente! Electro? Perché sta liberando tutti? Io vado al centro di controllo! Eh, ma perché vuole che sia la verandese per trollarti? Ok, sì, ti picchiano tutti! Scusa, non mi sembra un piano così... Ok! Ah, dai, andiamo! Wow! Vediamo che sono questi, l'X-Man! Ah, già, no! Non devo nominarli l'X-Man! Con la Marvel! Gli odiano! Oh, shit! Oh, fuck! Wow! Preso! Ow! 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 Madonna Quanto resistono questi? Perché sembrerebbe molto Ok Sono pronto, andiamo Electro, madonna Il culo che ti faccio Anzi, sai cosa ti dico, Electro? Che mi cambio il costume Per ucciderti meglio Sì Iron Spider, vai Wow, Rhino Spero che ti piacciono le sorprese Ah, sì Wow, hey Gioco Ok Qua, oh merda Anche Scorpio Eeeh, shit Butta male Butta molto male Oh, fuck Butta malissimo Fuck Wow Fa un culo Perché lo faccio ancora Quello Ok Ok Vieni su Anche tu Vieni su Con me Oh yes Bella Con i due Ok Ok Bene Sono pronto Penso Ok, no Cazzo Cazzo Scusate Scusate La mia malattia Eccomi Electro Pugno Oh shit Sul serio Da quanto tempo Da quanto tempo Ci divertiremo un Scusa Vado di fretta Scusa Walter Dicevi Sei ancora dei nozzi Ok Ho riattivato Il circuito Wow Cosa vedi? Beh Sembra che l'intera popolazione Del rat Sia in Martin Lee Incluso E con lui Siamo a 5 E poi Ci durati A piede libero Per un attimo Ho creduto Dicessi sul serio Ok Fai come vuoi Yuri Oh merda Electro What? Sei diventato Magneto? Oh Yes Bitch Oh wow Ok Su Au Wow Wow Merda Saro attento Devo stare Merda Devo stare molto attento A questo stronzo Fa culo Electro Fan culo Electro Questa è la boss file Più figa Che io abbia mai fatto In un gioco Di Spider-Man E in un gioco In generale Forse penso anche Con club esclusivo I Sinister Six Ciao Altur Vai a salutare Oh merda Oh merda Merda Forse dovevo prendere Un costume ancora più potente Dell'Ire of Spider Chi ha detto Di non ucciderlo Ma noi vogliamo E come Fuck Merda lì Wow No cazzo Ah non ci voleva Fuck Butta male Oh butta malissimo Sono in 5 però Dov'è number 6 Eccolo qua Cazzo Cazzo Wow Wow Avete tutto il vostro compito E alla fine Sarete ben ripagati No scusate Ma come diavolo ha fatto A organizzare questo Come No No non ha senso raga Come diavolo ha fatto A organizzare tutto questo gruppo Di super cattivi Senza neanche avere la La street cred Senza neanche avere credenziali Visto che è la prima Sua apparizione Assoluta Nel mondo dei super cattivi Cioè è arrivato Il primo arrivato Fa Oh voglio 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 organizzare Una super squadra Di super cattivi E loro hanno detto Certo Cioè Non ha Non ha senso O si Vediamo Magari ha Magari ha senso Più avanti Però molto fica Scena molto fica Tone setter Molto fico Non distruggere Times Square Lo fanno tutti Super cattivi Non essere così Poco originale Troppe menzogne È finita Norman È l'ora della verità Cazzo Cazzo Oddio no Oh Sì Dovrò prendere la botta anche a te Doctor Octopus Allora A mal in cuore Neanche tanto Però Ce l'hai quasi fatta A farmi credere Di essere una brava persona Bastardo Cioè voglio dire Per me A me sta bene Nel senso Vuoi distruggere il Ecco Cazzo Vuoi distruggere il sindaco Potresti Portare queste Ma Cioè perché devi Devi uccidere Tutti quanti Nel mentre Perché non Cioè hai una squadra Di sei super cattivi Perché non vai direttamente Da lui A ucciderlo Tanto chi lo protegge La Sable Che non riusciva a proteggere Neanche contro un cattivo Il sindaco Osborne Ha incolpato pubblicamente Spider-Man Per le cose di massa E per le Pugitivo Cosa Scusate Stavo bevendo Mi è andato quasi di traverso Il Cosa Come osi Stronzo Sono probabilmente Forse l'unico Tuo possibile alleato In tutto questo E tu mi accusi Figlio di puttana Ah ok Meno male che mi sono ripreso In due secondi Dottor Octavius Perché Potevo fermarlo Mi ha chiamato l'ospedale Dicono che sei sparito Non ho tempo da perdere Secondo i dottori Hai 14 ossa fratturate Merda Quindi ne ho 192 Ancora a posto Ma grazie per l'aiuto Il peggio è stato Nasconderti alla Sable Per loro adesso Sei un bersaglio primario Ne sono onorato Che sta succedendo Yuri? Non lo so Sembra la fine del mondo Forse lo è Come siete esagerati È solo Manhattan Molto bene Sto malissimo Insomma Dove devo andare Yuri? Però salgo di livello A disposizione Bene Alcuni evasi Hanno formato una banda E stanno imperversando In diversi esplati Saccheggi Intimidazioni Ne combinano Di tutti i colori Li metto in riga io Andiamo a spaccarli i bot Il sindaco ha ordinato A Silver Sable Di trovare a tutti i costi E Octavius E lei sta rattrellando gente a caso Rinchiudendole in centri sparsi Per la città Ma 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 questa è deficiente Al cubo Cioè Fatemi capire Tortura vuoi dire È proprio deficiente Al cubo Sable Tranquilla Ci penso io I sceneggiatori Di questo videogioco La odiavano Perfetto I miei uomini Stanno cercando I super criminali Ti aggiorno appena Ho novità Per ora Cerca di mantenere L'ordine in città Oh mio dio Quanta roba c'è ancora In questa minchia Di città C'è troppa roba qui Madonna Madonna Ma scherzate Andiamo a questo Va che è sulla No No Torno indietro a questo Dai Cavo detenuti Andiamo Madonna Mi stavano mirando Con un fucile a città Che cazzo volete Ma andate a cagare Pensate che mi seguono pure Guardate che siete voi Gli stronzi che non riuscite A sedare una rivolta Di una prigione Di due prigioni Tutte insieme Se eravate lì A grattarvi i coglioni Fuori voi Perché non vi ho neanche visti A tutte le unità Degli evasi Hanno preso di mille Le scorte I strumentari Ok Iuri Ho trovato una banda Di evasi da Raik Preso Sembra che si siano stabiliti Qui Manderò una squadra Ma vista la situazione Radunare uomini sufficienti Potrebbe richiedere tempo Ciao Non posso immaginare Cosa combinerebbero Nell'attesa Ci penso io Vado qui su Prendo te Ciao Trattoni aerei E cose furtive Ok No cazzo Ce l'ho fatta Altre eliminazioni furtive Me ne mancano tre Che cazzo dico Due Ah lì ce n'è uno Ok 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 Beh dove cazzo è finito Qua Ciao Azzolì ce ne sono altri due Però Ok Coso Preso Preso Ciao Tu Tu mi sa che vuoi morire Tu mi sa che vuoi morire Ciao Merda Ok Non mi ha visto Minchia Quanti ce ne sono ancora Ok Lì ce n'è uno Quello lo prendo No cazzo No cazzo Zitto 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 anche tu Zitto anche tu Bella Ok Ok Vieni qua Reso Madonna che pugnazzo Oh merda Quindi mi hanno visto Eh già Sembrerebbe Cos'è un dannato acrobata Trattogneri Cosa Cosa Intende Perché non Non so Non penso di sapere Cosa intende Wow Shit Cos'era Un pugno Di fuoco O mi ha sparato Con un Con un lanciarazzi Wow Ah no Mi ha sparato Con un lanciarazzi Non l'avevo visto Però Lol Ok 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 Non so Cosa intende Con strattogneri Questo gioco Ma ok Oh shit Oh shit Ok Dove diavolo sei Stranzo Oh shit No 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 Ok Dove sei Sei qua Sei qua Bene No Perché lo faccio Scusate Ho dimenticato La battuta Potreste uccire E rientrare Ragazzi Oh Wow Spiderman Da quanto ho capito Le pazzoni Che si erano formati A Riker Resistono anche fuori Ok Non spiega perché costruiscano diverse roccaforti invece di una sola Non si fidano gli uni degli altri Gioca a nostro vantaggio Hanno formato dei gruppi Ma abbastanza piccoli da essere liquidati Facile dirlo da lì Vado Perfetto Quando avrò finito con questo Oh shit Wow Wow Fanculo Merda Che palle questi Ok vado a prenderlo subito Quello stronzo Grazie a tutti